Vedi, profilo, segnala. Adesso sto arrivando, eh. Sì, gioco. Stavo facendo un attimo. Stavo cazzeggiando. L'hai trovato per segnala? Mic, te l'ho mandato sul gruppo. Ovviamente. Aggiungi l'altro, cos'è che era? Astresia. Astresia, eccolo qua. Allora. Signala. Allora, devo fargli segnala cosa. Adesia. Ok, io sono entrato. E, Overseer. Allora, adesso. Allora. Dobbiamo farlo ora, sti segnalazioni. Quando giochiamo? E poi dopo le facciamo. Esatto. Vai, si partire pure la ripartita. Eh, mi è skip. Non è entrato il skip. Sto arrivando, sto arrivando. Ah, solo lui manca. Vediamo un sacco di gommi. Adesso che manca. Ricorso i trucchi. In cam. Via. Sì. Poi. Questo gioco l'hanno completamente abbandonato. Ah, voglio che ha rotto il cazzo. Se non si stiamo e non mettono un bel anticito come ci dovrebbe aiuto. Poi magari non fanno i lanci tra i giochi di punta dove i bimbetti comprono tutto quello. Perché non mi parto a origini in giro? Allora. Discorsi turchi. In gamme. In via. Ok. Poi. Poi c'è un altro. Sane. Prova a evitarmi per piacere, Gibo. Occhi, ho fatto la lobby. Errei. È arrivato? Yes, sono già entrato io. Bene, bene, bene. Si parte. Bene. Già, guarda l'invito che ti ho mandato su Discord. Sì, è Sgib di 114 volte nel microfono. Con solo i Sgib, sento. Eh, ho capito, devo usarla chat di gioco. Gli ha mandato sullo chat di gioco. Non funziona se tu il gaffito. Oddio, lo sborro la menta. Ho guardato prima da quante che non giocavo dal 24 novembre. Mi hanno lasciato il quarto gioco. Grillman Master, no. No, non li conosco questi qua. Ecco me lagga, benvene. Niente da fare, a me lagga. 90, 100, 10, 150. Prima. Ti vanno a mezzo, se è collegato qua. Sto facendo diretta, no? Sì, sì. E allora levola, a sto punto. Leva, levola. No, no, la levola. Eccolo. Grazie. Ragazzi, da dietro, eh. Dalla pupola di vetro, qua. Dov'è? Dalla pupola sono entrati alle due. Ok, esatto. Sono morti, qua. Facciamo sto giro qua, vediamo un attimo. Cioè, due c'è in nero, dove? Quattro siamo. Oh. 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 Ninja, guarda dietro a spalle. Madonna mia. Eh, vabbè. Andiamo, lagga da un resto. Non riesco a prenderli, f***a lagga troppo. Guarda, c'è la car che va... Ma donna mia, non muoio, no? Vabbè. Vabbè. Eh, eh. Mio mio mio. Vabbè. Vabbè. Quei coglioni quella smart pistol non mancano mai. Mamma che camper, mamma che camper, mamma che camper, camper del cazzo. Vabbè. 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 Ma come mai così oggi questo gioco? Eh, giorni che è così. Titan quasi pronto. Non è oggi. Un giorno. Che quando si campero, bastardo. Vabbè. C'è una Titan che è in camper è uno, oh. Fa la gratta. Il tuo Titan è pronto. Preparati a Titanfall. Titan nemico di fronte. F***a può essere... Ma non abbiamo ancora detto. Mostriamo cosa sa fare la squadra di fronte. Ma è, è, è paravante veramente. Non siamo sposati a fare così, dai. Che cazzo? Ma vuoi salire, so? È bloccato il Titan. Perché? Cosa con bloccato? Oh. Ingiocabile, cazzo. Ehi, due volte il nucleo mi ha fatto. Vai. Votelo a prendere. Skip, votelo a prendere. Mi ha messo una bella... Una bella radiata gli ho dato. Venga, se il buger mi hai rotto, il cazzo del buger. Ti giuro che mi hai rotto proprio il cazzo. Ehi, c'è... Ho solo la pistola. Titan eliminato. Ben fatto. Non avevo... Non avevo il salto fasico. Grazie, Giorgio. Con culo. Non puro. Mi ha portato, mi ha portato, mi ha portato, mi ha portato, mi ha portato. Mi ha portato, mi ha portato, mi ha portato, mi ha portato. Ehi, che cazzo, eh, non muore. Ma addio, no, bocca. Carroini. Di merda, baffa, il culo va. Titanfall quasi pronto. Non so mai le armi quando mi servono. Non so mai le armi quando mi servono. Ma... Ma perché non muore? Mi ha portato il cazzo, non muore. Oh. Ma guarda questo qua. Mi ha rotto il cazzo. Mi ha rotto. Ma io, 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 ma io. Mi ha portato il vantaggio. Sì, vabbè, cioè, quello, quello che ha ancora due ore, fa cadere il Titan e mi cade in testa. Oh. Non vinto, non vinto, vado a fare il cuore, sei qua. Attenzione, la ritorno, c'era il vero. Valentina? Tornuccio? Non vinto. Non vinto. Non vinto. Non vinto. Ma chiffonistic. Non vinto. Non vinto. Non vinto. Non vinto. Oh, ma budo, sto fuori di nuovo Basta dai, io non... così non mi va di giocare È ingiocabile Stardo Veramente ingiocabile Sì, vabbè Ma questo è un camp... Ah, vabbè, dai Incredibile, incredibile Ma non muro, no, poi non muro Non muoio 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 Ma prima Non ho troppo di room Te ne sei andato, G, mi hai lasciato lì Te ne sei andato, me hai lasciato lì, G Ma tu, io non ho visto proprio Non ho visto proprio Schifo, completamente Per farci capire Come ho l'azione di gioco Ci sto capendo Che cazzo Quello è un colpo solo E mi fa fuori Sto deep burger Vabbè, questo qua sapeva esattamente dov'ero Ragazzi, non abbiamo vinto Ragazzi, andiamocene Titanfall quasi pronto Iniziale Oh, ma Almeno Puffa Almeno Puffa Puffa Un'altra segnalazione Anca lui Guarda, un colpo solo Quello Un colpo solo Un colpo solo Guardi E prende Colpo solo E prende la parola dovete tutti i russi di merda ma c'è sto titan che è indistruttibile sto ronin è indistruttibile quello che dico burger dice si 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 occhio il titan è irrustibile eroico si si e boh cianne dice non funzia c'è funziona funziona è lui che non entra in chat già non entra in chat a caso in discord quello che vedi di ispan game che cazzo ma cazzo è che cosa che cazzo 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 non l'hago, ho tirato via la diretta, non l'hago RIVORZI FLOTTA REMNANT IN ARRIVO Oh, tutti i dead qua, oh, si trova la mia Sì, vabbè Al resto, al resto, se vedi la TFT No, ho messo un colpo solo, ma come cazzo fai? Con la Mozambique, dici? Sì, no vabbè, non è quello Non è quello il problema, cioè già sapeva dove cazzo ero Questo è il problema Cioè già sapeva, già mi stavo aspettando lì dietro La Smart Pistol c'è ma, go Dai, dispo Dai, quasi il tuo, Daikat, col settore A libero dalla flotta REMNANT Vabbè Siamo di, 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 di satisface film per l'evoluzione la donna la buona mi miglia buona testa di cazzo buona testa di cazzo testa di cazzo o la gente non vogliono morire per l'uomo per l'evoluzione per l'arrivo quando in scuola di cani Ok, perciò Ma non c'è la squadra, eh? TITAN PRONTO, PREPARATI A TITAN POR AFFANN CULO Buona raga, cambio l'Ombic, bisogna di stare concentrato Ma bene Ci si sente più tardi Ciao Ciao ragazzi, buon giorno Ciao Niko E' una Nooo, che cazzo ci stava seguendo a questa Occhio, Giorgio, minchia L'ho ammazzato, l'ho ammazzato C'era un altro Lo vedo l'altro Ecco, l'ho visto Messo là dentro a camperare Come sempre Di tanto Ma non solo camperare, buono in più Minchia verra No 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 Lo vedi, lo vedi come fanno sti bastardi Come messi là a camperare Ti aspettano sti bastardi A partire L'ho Perciò Ma Mi Non Questa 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 è uno so oh non mi salta più vettore A libero dalla flotta retta dove cazzo me l'ha mandato stai da vettore B libero dalla flotta retta dov'è? Gianno ti ho salvato la vita eh normale che avevo anche il salto passico se no che fa lupo dietro ce n'è dei titan occhio ok va bene aiutami vabbè dai qua io gli sparo un po' ma vaffanculo dio porco porchio schifo c'è un titan là eh ci devo fare io ci devo andare a depositare dai la ti blocco lo blocco dai eh ormai è la prossima eh ormai è nato niente lascia stare Gbo è morto comunque otto coglione che sono no ma dove può essere questi coglioni mamma mia oh ok io faccio il salto fasico e lui è venuto direttamente dove ero durante il salto fasico e chi è morto? tu o lui? io qualche volta succede il contrario no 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 intendo lui ero nel titan io ero a piedi ah ho capito ho capito è il titan ok vabbè vabbè tu vabbè tu vabbè tu vabbè tu questa spada vabbè ho 467 ragazzi siamo ancora se mi uccidono sono dietro se mi uccidono sono rovinato minchia l'ha sotto titan mannato vabbè vaffanculo possibile quattro ce ne ho tosto nessuno che è lì questo non oh questo non lo so cioè gli sparano non completamente non non faccio niente oh ah quel che spada è qua completamente concreta colpione completamente figa va un culo ma questo era un culo ragazzi questo era un culo questo era un culo ma vabbè grazie che niente ah vaffanculo doggo pezzo di m*** ti hai pigliato finalmente li aspetti dietro ah ti hai trovato chisica si prendo il ragno mia no il pedal davanti mi ha fatto rimbole la granata Io c'ho un coso qua Arrivo, arrivo Non mi prendi con lo squadrona Dietro già Eh, ho visto, ho visto Vaffanculo tu E' quel legend di merda Settore al libero dalla flotta Remnant Muori, Junior E' quel Dio Marco Ma che è che è Non hai posh Order, ma che mi combini, order In terminale mi viene addosso Bruizio, controllo di là Ce n'è uno di là Il Ray, l'hai ucciso, il Ray Sì, si l'ha ammazzato Ok, a posto, depositiamo Lasciamoli nella posta Che forse la diciamo questa Nooo, guarda questo bombone Vabbè che l'ho scaricato Ma che se mi ha ammazzato Vaffanculo Suca, suca Suca, suca Nabbo di merda Da scuola ho pensato il maledetto andate a morire tutti maledetti maledetto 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 ah ho capito perché laggano i server hai presente il problema della falla dei processori amd e intel si i server i server sono scusa è per quello che il server lagga per quel problema lì del meltdown kernel lì mi ricordo io esatto ecco perché i server laggano quindi a marijuana sta schiacciando questo ho capito e quindi cosa è quindi cosa è quindi adesso tutti i processori di qualsiasi computer ha una falla ok un hacker può entrare dentro il tuo sistema e applicarti le password correnti che hanno fatto un fix per non fargli entrare ma questo fix rallenta le disposizioni dal 5 al 30% li rallenta non wow bandiera ho sbagliato con un po' sommaggio raga uno con me in difesa ok sto io sto io in difesa dai neanche io ho fatto caso al eccolo eccolo e ammazza questo bravo appena mi parte lo steampson già qua sulla bandiera tenteteli occupati non ammazzateli allora adesso catturo la bandiera i patan riprendono il monarch andando c'è la bomba a terra il patan è già copritemi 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 allora io sono in difesa raga eh vai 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 dai ho preso io il po' il po' cazzo buona l'ho presa bene bene ma cazzo ha fatto andare così oh eh la cosa la corta cazzarola ce l'ha fatto il punto se sai usare bene la corda il rampino aia e va bene dai oh ma su già qua cazzo vabbè a o a riportato e dai mamma mia ma perché per caricare una car in due ore figlio mio si ma si ma ho anche sono in tre qua ma ok mi do il calcio e muoio io ma questo non è impossibile così to e quanto proprio è no e no io fanno aquest e manda no e no e no Il pilota alleato alla bandiera Che figlio è mutato Pupo coprimi Non sei lì Oh recupera la mica Dio come ho i washer No Che ce l'ho sopra Forza l'hai Che è stato invitato per salire su v-dash E andare a prendere la bandiera Su Prendo io la bandiera Non be la mica L'hanno presa Quanto cazzo viaggia questo qua Ecco il rampino Ah con rampino lo fai sta velocità così Si si lo fai con rampino Ok vediamo un attimo Adesso arriverà eh Uno davanti raga uno davanti Tu sei là è Ray Io sto guardando qui a sinistra E siamo otta Che mossa Occhio che è rio uno che mi ha ammazzato col Mastiff E non muore E non muore E non muore Oh a due ci ha fatti fuori questo sto Ah oh C'è assoluto C'è veramente Un polpo solo Vieni vieni E non muore Vieni Vieni Oh no No completamente Oh Voglio che gli sparo Sto andando a portare la bandiera Che cazzo Ma che culo che hai Sto andando a portare la bandiera Eh sono dietro Che cazzo In tre stanno rimando la bandiera Aspetta lo prendo io da bandiera uno Madonna mia No L'avessi ammazzato Vabbè una volta l'ho ammazzato Sì però rompe troppo il cazzo Vabbè una volta l'ho ammazzato Sui tu Io mi sento Sì Ma una volta il cazzo Il titan è quasi pronto Il titan è quasi prontato viamente non c'è 2 n'avevo raga 2 ah ce ne sono due fuoco aspetta mico raga ne ho sempre due io in difesa chi cazzo c'è in difesa con me recuperatela porca puttana ma non farlo no ce l'avevo davanti ragazzi ce l'avevo davanti il muro del ton mi ha rotto il cazzo da mo che era morto non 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 nessuno nessuno ci sono io in mezzo in mezzo in non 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 ma non lupo lo conosce va 60 mamma mia cominciano a camperare questo qui spara ancora prima di vedere il pilota il pilota il pilota il pilota c'è sector che è anche lui in diretta il pilota camper di merda non vincono il pilota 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 pilota il pilota il pilota Sì Minchia, questo è il giochino Occhio, occhio Occhio, Maurizio Eh, qua, qua Vabbè, dai, ma questi piazzano giù torrette e basta Ah, che roba No Minchia, qua è Oh, vai Vabbè Non vincolo di molto, fateli fuori, 6-4. Ma come cazzo, ma io dico, ma come cazzo sono danno questi novi, io veramente rimango esterefatto. Vai alla grande, pilota. Due centri, bel colpo. Novanta e nuove, novanta e nuove, fateli fuori. Vai ragazzi. Vai ragazzi. E vai, non bene ragazzi. Succa, succa, succa di merda, succa di camperoni. Ma che c***o. Succa di patate, succa di cipolle. I cipolle, bene, i cipolle. I secondi dell'altra squadra da segnalare perchè c'è la line. Remember this? Camper de merda. Ah, proprio noi anche. Loro che facevano proprio le postazioni con torrette e muri. Succa, succa, succa. cipolle di rosso. Ah ma sono l'unico a essere in vita? Succa di cipolle. Ah ma sono l'unico a essere in vita? Mamma mia ragazzi. Ah, succa è tutto quanto, bastardoni, camperoni. Succa di cipolle. Non si seconda la partita che c'è. Sì. E che lo butti fuori ora? Certo. Aspetta, qual'era? Guarda che ha fatto la diretta anche lui su YouTube. Era vero dirgli qualcosa. Mamma mia. Qual'era? Chi era? Remember this? E' questo qua da segnalare? No, no. Sto andando a prenderne uno. Adelo qua. Sector. Daniel Gabriel Sink. Eccolo qua. Ah, eccolo qua. Segnaliamolo. Control C. Sto spagnolo di merda. Che è prima di tutte, quello è 0,9? Cerca. No, ma lui... Ma Sgibro lo sta segnalando quanto ho capito. Lo sta buttando fuori da Facebook. O no? No. Eccolo qua. Rimuovi dal gruppo. Ah, è su Facebook. Era. Via. Era su Facebook. Adesso non c'è più. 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 Eccolo. Si vai vai. Non lo sa che io ero il moderatore di quel gruppo lì. Eccolo. La ragione è giusta Insulti Intanto al limite Sai qualcuno Hai lo screenshot Ah dam Ce l'hai lo screenshot? Io ho fatto la diretta Sgib Ottimo Quando vuoi Te la guardi E te lo prendi la Ottimo Sai com'è Se dovesse servirti Fat Perutero C'è quel pezzo di merda Di Buzz Music Buzz Music È un altro Che non ho capito Come è messo Questo Buzz Music Di merda È un russo di merda Buzz Music C'è pure da dire Che ha fatto ora Un punteggio di merda Attenzione Però Remember this Invece era messo lì Minchia Cattura bandiere Raga Era messo lì A camperare Serio Ray Stiamo io e te In difesa Ok Sì ma dobbiamo essere Fissi in difesa Noi rimangono solo Mi fanno il culo In difesa E ci sto Due Due davanti Due in mezzo E uno in difesa Avevo tre piloti contro Prima Ma infatti ho visto Prima che Sono venuto tutti addosso Rai ti metti proprio dentro Sì sì dentro Sono in bagno Mi sto cagando addosso Già No eccolo qua Io Non lo so dove cazzo stare Con la tazza del cesso Sono seduto Mick vattene di qua Non mi interessa Che devi stare qua Tu Siamo già due Mettiti al centro di mappa Ok Ovviamente Se vedi arrivare qualcuno Cominci ad avvisare Arriva sulla destra Slide sotto Sono sotto delle scale Mick Mick Con Mick Stavo parlando Ah scusa Mi sembrava con me Io sento Tipo dei passi Guardiamo se Raga Siamo tre Nello stesso punto E vai Chi è morto? Io Eh ma sono Dall'altra parte Ancù Svegliaia Ho attivato lo steam Vabbè Vaffanculo Prende la bandiera Sì Eh Non posso Prendere la bandiera Per me L'ultimo pensiero È la bandiera Prima liberare Dopo prendo la bandiera Posso prenderla Quando non è vuoto Non prendo niente Mamma coschi di EPG Madonna Ma fatta Non serve neanche mirare Comunque Miglia e rei Grande Occhio c'è uno lì Sei morto o no? No no Va bene Va bene Avevo visto Un paio di spari Ho visto Non passare in mezzo Mick Passo sempre sui lati Dai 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 Ci sei? Ok Ottimo bravissimo Dai sono morto almeno Con la giusta causa Vedi che c'è un Titan Penso io il Titan Penso io il Titan Raga purtroppo quello Ho preso Sto figlio di puttana Come hanno fatto a prenderla? Ci sono andato dietro ma L'ho ferito ma niente Guarda la lavanda Vai vai vieni Vieni qua su Lupo Aspetta Passo l'acqua in mezzo Qua c'è un altro Lupo vado a recuperarla io Cerca di resistere Sono io qua con Lupo Dai vieni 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 Mettete in bagno Vieni Vieni Aspetta che mi confondi Un ragazzo su No All'attacco di un pilota nemico Proseguo missione Vieni vieni Recuperatelo ragazzi Vi prego Adesso Vai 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 Allora io sto in compresa Col Titan Qua davanti Io ti ho chiuso vai vai Ce l'ho due Uno l'ho Mi ha ammazzato raga Ok ok lascialo stare un attimo Lupo ce l'hai Vai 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 Sparagli Sparagli Mi chiede per quanto Aspetta aspetta E' morto Vai vai Recupera Eh come è fatto Io ho fatto una morire Sei morto? Si E' morto E' morto Uno sto arrivando a pilota E' morto Calma ragazzi Calma ragazzi Calma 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 dai Non fa niente Due difesa raga Due Abbiamo stato Dai Li posso dare un passaggio Se io il Titan Vai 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 Prova se la che io tengo Cazzo Vai Mick vattene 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 Ci sono due Ronin Fantastico Do vai Mick? No Non altro Titan No Si ma che cavolo di giro hai fatto? Su Ciao Abro Abro Goddio Occhio Beh uno solo in difesa Sei Cinque Quattro Tre Dove cazzo vai con sta bandiera? Perché non posso già chiamarlo il Titan? Io vado a prendere bandiera Facciamo sempre così? Si Io ho retto in mezzo Oh vabbè Ma stiamo così? Io prendo la bandiera Sono un idiota Sento quel fuco alle tue spalle Giorgio Occhio Due ce ne sono Stanno entrando in due Il pilota alleato alla bandiera Ora hai quasi il tuo Titan Continua così Ti mazzai tutti Che bello camperare Come stia? Che bello? Che bello? Vai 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 vai! Vai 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 Venti in mezzo Sei Sì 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 Vieni con te Ma gli ho dato il pugno prima io! Oh che sta arrivando qualcuno! Morto! Uno entra dalla finestra! Sei furbo! Nooo! LOL! Allora raga adesso io faccio un po' di difesa con il titan qua fuori! E' arrivato il maestro! Oh non esiste una tornade decente del pc! E' arrivato qua! L'uomo vissuto! Sì sì l'hai presa! Vieni vieni! L'hai presa? Bravo! Esci fuori! Esci! Esci! L'hai presa! Dove vai? Dove vai? Dove stava andando questo? Vieni vieni! L'hai presa! Bravo! Vieni qua! Vediamo! Ops! E' morto! Minchia questa sta facendo uomo vissuto! Eh sì sì! Ho giocato con gente forte! Qua, là! qualche ricca! Ehi! Allora a zero! L'hai presa! D'quo d'arge! ecco negro ecco Grazie a tutti. Dai, cazzo. Ma dai, non è neanche morto. Ma lo vedi, lo vedi già, non lo vedi le cose assurde che succedono in questo gioco. Andiamo alla grazia, squadra. Non hanno possibilità. Per le manovre, sotto. Questa è la rovina, è in portale. Ce n'è uno, non è a base. Minchia, oh, lanca da fart paura. Ego, eco, eco, eco. Eco negro. Recuperate la... Vabbè, che cazzo vanno ormai, sì, giustamente si deve recuperare, eh? Occhio, ovvio. Eh, vado, vado. Ormai, 30 secondi, si possono inculare forte queste. Mi avete dato del nabbo. Ciao. Non mi si è attaccato, mi aspetta. Vai, Chan! Madonna, se non l'haga da far paura. Dai, la... L'avevo anche portata, che schifo. andiamo. Ciao. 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 sono già morti tutti oh dai andate a cagare coglioni allora io mi silenzio un attimo il microfono che faccio una chiamata ma ci sono io vado in bagno un minuto ferma allora si aspetta lui comunque io ci sono anche se il microfono si si ma vado su la piscina quando ci sono tornei l'abbiamo fatto io e te gioco cosa io ho fatto io e te i torni di di titan e della gente è molto meno forte c'è bella chiedi chiedi ah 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 mamma che coglioni che cazzo sta facendo una sorgente puttana di eva oh cazzo ci vuole per pisciare dipende se c'è la parte opposta della casa ci vuole un attimo deve prendere l'autostrada che cazzo c'è la la vescica o gian gian eh se deve passare il casello ce n'ha di strada ah appena penso che la vescica non so quanto c'la bevi oh oh la adesso sì che si sta bene Dico, la vescica a quest'ora No, era due litri piena Sì Quasi Mi è venuto fuori R-Ray e offline Boh, quasi R-Ray Me la dà ora la notifica R-Ray sta giocando Mi serve, stanno andando a puttane Live stream Spettatori Dal vivo Ma mi ha chiamato noi Insomma, quindi ora Le armi buone quali sono a sto punto? Quelle anche sono Non sono state nerfate A parte la car Ah, ora mangio Bello Giabballone con ondella Ah, fa proprio come mangio anche io Bello cecchino Bello cecchio rosso No, codice rossa Oh, come ho finito? Ah, c'è tuba C'è tuba Bingo bongo Bingo bongo Bongo burger C'è, oh Voglio un hamburger Scrivici Caccia per maionese Scrivi, scrivi Bongo burger Ma lo metto Caccia per maionese Bongo randuca Ecco Avevo un hamburger C'è che c'è la Adesso cecchiamo Ma chi è qua che minaccia le canate pubbliche? Intanto crepiamo hamburger No, le gole Avemo Hamburger Oh, oh Oh, che spaurato Madonna se non lagga, che? Oh, doppia Ma dove cazzo è arrivato Oh, che culo Ma che culo Guarda C'è quella Quelle bici di merda Le bici? Eh Eh, è un dito in culo È già cominciato Oh, ho ammazzato a Krakkenburger Non ci credo Vecchista C'è una pupetta Ma non ci credo O Un dito in culo E' un dito in culo ahahah ahahah vabbè veste che sta mangiando un panino ahahah oh non ci sta capendo un cazzo no due ragazzi segnalate con il radar segnalatemi con il radar non ci capisco niente io un grande skip dai ma perchè non si attacca delle volte 70 minami a batteria guarda non ci che ci è stato BELLO GIANGIAN Cazzo la volevo sta batteria All'altra parte ci vado su Preso A volo Su quale andiamo Sì, scappo Sì, scappo Da chi? Di volano Non neanche fatti Ho sentito una voce di un ragazzino Sì Aiuto Danny Ciao a tutti i scegaioli Oh Danny Ciao Oh Danny Che sede Come sta il camperone di merda Che cazzo dici camperone Sei fortunato che non c'ho il pc se no eh Ehi va a cacare Ciao ragazzi Buon anno a tutti Devo andare Ciao Ciao bello Eh sì Ci bocchio che mi sa che qua c'è un Titan Andalo qua Vieni indietro Mick Vieni indietro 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 Titan sul punto A Non c'è più quello verde Non c'è più quello verde Ce lo vi Aiuto Scusa quella Quella grande Non sta a farlo cadere E l'elite funziona anche su pc vero? Eh io cosa sto usando secondo te? Secondo te cosa sto usando io Zan Oh Un computer Si C'è il programma apposta per l'elite Adesso c'è Quindi io basta che attacchi il filo e sono a posto Si Sperato Ne arriva uno Mica aspetta ad entrare eh Si Vieni Cal樑ità C'è anche per quello Rai D… Cuidè Chao È sempre per quello Rai Non Mon Mon L'agiliaratore è fottissimo Schiaccia, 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 merda, schiaccia Dei, cazuglia, qua si è schiacciato Ma usa il mio, usa il mio Cosa vuoi usare quell'agli Capace un po' Capace un po' Io poi l'ho mancato Capace un po' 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 Ma se avessi putto il laser, porca troia Oh, vado a cagare tutti Ma è pazzesco, ma non è possibile Vieni qua, vieni qua, vediamo se riusciamo a distruggere questa cazzo di area mia vicenda Cioè, ma quanto cazzo c'è di proiettili in questa cazzo di carro? Forza che arriva, arriva un pilota, eh? No, di due ce ne sono, due Arriva il terzo Vai Mick, c'è l'altro, occhio dietro, Mick, c'è l'hai dietro Dai cazzo, vai Mi ti proiettili, dai cazzo, spara Spara, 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 spara Alla fine l'ho sfondata quella cosa Ho detto basta un po' Gian Gian, quando tu arrivi in quella fase lì Scusa Che fase? In Discord Mi hanno dato la foto di Discord Basta che tu ti sposti con la freccia a sinistra e scorri col mouse verso il basso Se verrai fuori testo fu- Ok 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, che f***a Hai sbagliato zona proprio Ma non muore, ma perché non muori? Ti ho vendicato subito Di questo mezzo coglione Arriva uno con la pistola smart Mi ha incantato il padre Via da lì, mi Andiamo a rincappare una macchina Mi chiamaci questa con la smart che mi aggancia sempre Dove cazzo è? Ma porca p***a mi ha ammazzato Sto deficiente Dove scendere? No, dai, ma il c***o Dai C'è Spawno da l'altra parte e c'è già il titan lì Eh, l'ha sempre visto Non abbiamo ancora perso Monteremo cosa sa fare la squadra 5 Bella mia pilota E' bello agli ammazzati E' bello agli ammazzati Bosti portaremmo a finali in resistenza Varica e caratteristico Cerco di agganciare il franzale Guarda la squadra di franzale Spera bene Sono da Danca Anche Voi Tommi Spera bene Mentre Spera bene Spera bene Molti Voi Spera bene che camper di merda, quello si che camperà non è certo, non è certo, non è solo finito, diciamo che sono Ma... che na... merda. Ma chi è che ho ucciso? Quel cosa? P-19 con la Smart? C'è il coglione che usa la Smart Pistol. 4. Modalità difesa attiva. Appuntamento nemici. Nota a buono. Bentornati. Attenzione. Subì un danno critico. Intento di darsi mensare in spai. Grazie a ricerca. Ma lo metto già. Ma se cambrono. Ma se cambrono. Che cosa devi fare? Va, va, va. Pistolina Smart. Ma... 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 Eeeh Eeeeh Sì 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 C'è di controlla un p***o Vediamo che becchiamo Ah ma è pure italiano il P90 Pensate Sì E' pure italiano sto coglione Tutti per i 64 Che coglione Non c'è Ah ma è un po' Alla stai zicco Guarda 6-4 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 Guarda 9-4 Minchia direcola alla finestra Eh che fu.. Buono Un giornalità Curendo itas Grazie Echoooo Starra Muh La mio intervento Le 24 Buono eh? E' incredibile, oh, incredibile Allora, vi trovo tutto il cazzo, però Sto pollo è sempre camperato, sempre Il nemico ha catturato B Ma è meglio Ha amplificato, ottimo lavoro, 6-4 Chiamo il Titan Il nemico ha catturato Oh Stiamo vincendo Ci prendiamo Il nemico ha catturato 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 Io ho il Titan No, me ne serve uno che non ce l'abbia Io ce l'ho il Titan L'unico è quello che non c'è in gruppo Mi segnalate qua per favore Ci Eh, doguè, voglio me Eh, apposta Nooo, ma che c***o Ma che c***o Ma polla, polvo Il nemico ha amplificato A Catturato Ma polla, polvo Il nemico è il nemico Non è solo alcanzare Cazzo guascio Che allucinante Allucinante Parmi spawnare un attimo più lontano Che è troppo vicino Metti spara un coso qua dentro Sì vabbè mi spara i missili anche Questa è tutto Mai Ce l'hanno sfugata Ottimo lavoro Così Grazie mille Grazie mille Grazie mille Oh andiamo sopra a vincere anche noi Eh che ci fanno andare Io prima l'ho fatto Dai sali il lupo No ma non ci sono il coglione C'è un teton su Allora vediamo Ti sto vedendo E' il vuoto No canciati Vai Vai Andate la corta Mi si era attaccato la corta Mi si era attaccato la corta Mi si era attaccato la corta C'è la g7 Ma non ci fanno la g7 No ce l'ho g7 No ce l'ho g7 Mi si era attaccato la corta Mi si era attaccato la corta Che è che si fa Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono tutti in critico. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma che culo che lo ha salvato l'albergo. Non campero a bordo mappo con i Northstar, no? No, no. Fa aver già l'ultra testo. Eh, l'hanno stravinto questo round. O meglio l'ultimo di nuovo. Minchia, ma un contato non ti abbiamo fatto. Cazzo, usano tutti. Dai, tango bossi. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no. Troppi. Io non ci sono. No, no. Cazzo. Non riesco a farle. Prego. Prego, prego, prego. Grazie. Niente. Sta facendo il giro sto stronzo. Ragazzi, stanno venendo dietro di me. Eh, qua c'è un... Legend. Un attimo che sono dall'altra parte io, eh. Te sto cercando di contrastare un copione. Eh, io sono da solo e mi faccio esplodere. Inutile. Sono da solo. So qua dietro di te. Eh, cavolo, che ti faccio? Eh, vedo. Mi faccio lo scudo. Mi fa qualcosa. Mi ha colpito solo a me. Mi fa giù. Mi fa giù. Mi fa giù. Devo. Suntiamo. Ma cagare Madonna mia Come si fa a rigenerare qua? Come rigenerare? Devi rigenerare? Sì Allora intanto devi uscire dal matchmaking Esatto Raga e basta, sotto i coglioni E poi sotto impostazioni ci rigenerai Me ne vado un po' su primo io Basta Sono scassato la ninja Allora io faccio allora 10 minuti di pausa O 5 Boh cazzo ne so Che ango! Andi Grazie a tutti.